L'un vecchio di mill'anni ho più ricordi, un grande canterano stipato di conti, di domande, di poesie, di lettere d'amore, di verbali, di ciocchi e di capelli avvolte entro cambiali, racchiude meno enicmi del mio triste cervello. È come una piramide, come un immenso avello, che serva più cadaveri ed una fossa comune. Io sono un cimitero, eternamente in lune, dove strisciano lunghi vermi come rimorsi e i morti miei più cari dilacerano, amorsi. Sono un vecchio salotto, pieno di rose e sangui e di mode sfiorite, dove pastelli languidi e palli di Boucher respirano le effuse fragranze di una fiala che qualcuno non chiuse. Nulla al mondo è più lungo di certi zoppicanti giorni di neve, quando sotto i fiocchi pesanti la noia, dalla cupa indifferenza nata, d'una cosa immortale assume la durata. Ormai tu non sai più, o materia vivente, che cinto di paura, un granito possente, addormentato in fondo a un brumoso deserto, sfinge che il mondo apatico ancora non ha scoperto, scordata sulle carte, e il cui cuore selvaggio canta solo al tramonto, nel bagliore d'un raggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.